Boba Dilla, estivo 2014, tutte le domeniche agosto compreso, dalle 19 e 30. Boba Dilla presenta l'imperdibile Aperitivo Martini Summer Light Show, nell'esclusiva location di Leolandia Park, all'interno della nuova area mediterranea. Boba Dilla estivo, il modo alternativo di vivere l'estate, con le migliori live band, DJ set, la voce di Leonardo Greco e le bellissime Boba Girls, dalle 19 e 30, tutte le domeniche, agosto compreso. Vi aspettiamo all'Aperitivo Martini Summer Light Show, by Boba Dilla. Autostrada a 4, uscita capriate, all'interno di Leolandia Park. Boba Dilla.it, domenica 1 giugno, la grande inaugurazione. Ospite speciale Alex Belli, da 100 vetrine.